da nessuna parte. L'agricoltura è il mezzo mediante il quale sopravvive l'umanità, e se i contadini decidessero di fare il cibo solo per se stessi, si inginocchia il pianeta, cominciando da Trump, da Putin e compagnia bella, perché questi sopravvivono mediante i prodotti dell'agricoltura. Quindi se i contadini fanno sciopero e smettono di guadagnare, ma si fanno il cibo solo per se stessi, noi moriremo tutti, perché noi viviamo tramite i prodotti della terra, animali, la caccia, galline, le uova, verdura, gran turco, quello che volete. Quindi l'agricoltura dopo la salute viene al primo posto, purtroppo non la vogliono capire. E appunto nello specifico l'agricoltura di montagna, che ha una valenza diversa da quella per questioni anche di territorio. Cioè, no, l'agricoltura di montagna ha una valenza diversa perché opera in un ambiente diverso, che è il ripido. Quindi io noto con piacere degli accorgimenti, delle novità, delle invenzioni che aiutano, agevolano il lavoro dell'agricoltura in montagna, ma intendo anche i boscaioli, intendo tutto quello che concerne il ripido, quindi la montagna, viene agevolato da questi mezzi nuovi che danno una mano ai faticanti, ai faticatori. E le istituzioni cosa possono fare per aiutare i giovani che vogliono rimanere in montagna, evitare la fuga che purtroppo c'è stata negli ultimi decenni? Il purtroppo, ahimè, dipende da una politica miope nei riguardi della montagna. Ho la vaga sensazione, e spero di sbagliarmi, che la montagna vogliano che si spopoli, perché se tu crei posti di lavoro, se tu crei novità, il giovane rimane lì, ma devi dargli degli incentivi, perché se si deve comprare la motosega devi aiutarlo a comprarsi la motosega. Quindi spero che la politica seria, per esempio io mi sono fidato molto di Zaia e mi fido di nuovo e vorrei che fosse rieletto, perché è stato l'unico ministro dell'agricoltura veramente valido, perché non era stato collocato lì dal potere, ma era messo lì perché se ne intendeva. Quindi agevolare, creare posti di lavoro, agevolando le iniziative dei ragazzi, finanziandoli. Dopo piano piano ti tornano il finanziamento quando cominciano a guadagnare, e se no si fa una patta e buon arrivederci. Grazie. Vale, niente.